Tanto tempo fa un missionario attraversava le montagne rocciose con un giovane indiano che gli faceva da guida. Tutte le sere ad un preciso momento del tramonto il giovane indiano si appartava, si voltava verso il sole e cominciava a muovere ritmicamente i piedi e a cantare sottovoce una canzone dolcissima, soffusa di nostalgia. Quel giovane che danzava e cantava rivolto al sole morente era uno spettacolo che riempiva di ammirata curiosità il missionario. Così un giorno chiese alla sua guida qual è il significato di questa strana cerimonia che fai tutte le sere? No, è una cosa semplice, rispose il giovane. Io e mia moglie abbiamo composto insieme questa canzone. Quando siamo separati, ciascuno di noi, dovunque si trovi, si volta verso il sole un attimo prima che tramonti e comincia a danzare e a cantare. Così ogni sera, anche se siamo lontani, cantiamo e balliamo insieme. Grazie a tutti.